Dove sei amore? Mi hanno chiamato all'improvviso e devo partire, e poi torno, e pur due settimane fa mi hanno chiamato, sono partito, ma poi sono tornato. La scorsa settimana va bene, mi hanno chiamato, all'improvviso, sono partito, poi sono tornato, e pur due settimane parto e torno, lo sai amore, poi quando meno te l'aspetti, voilà, io torno. E quel è il problema? Eh? No dico, metti un'imitante, metti qualcosa in più, poi dovresti rimanere senso. Va bene, be l'amore mio, metti un momento.